Devo indirizzare una migliore palla madonna Giardina Quando ci vuole acqua non lo casino E la ma ci avete detto delle cose Ah Giardina Ma non l'ha rovinato L'ha rovinato Michela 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 Mamma Ma ne fa adesso Per il che po' Buona No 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 Grazie. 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 ce l'hai le mail, le mail ce l'hai non tu as tu as Allora inizio la festa Allora a parte il pallare potete anche servire di cui c'è un bufè E diamo inizio alle tante Allora inizio la festa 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 Parate, parate, barriza, riparà, par Carla farmersere, riparà, paga qualcosa di una Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.